Oh, Leo quasi quasi ti dimenticavo. Guarda, è Pinocchio. È la mia cara amichetta. Non è graziosa? Sì, molto. Bisogna festeggiare l'avvenimento. Musica! Dai lì anche tu, Pinocchio. Oh, perbacco, una festa. Permette un ballo? Ma sa che lei è una ballerina deliziosa? No, ma lasciatemi, lasciatemi! Vieni, Leo, vieni con noi, balla! Oh, bello! Guarda che bello! Oh, aiuto! Dov'è il secchio? Aiuto! Acqua! Dov'è l'acqua? Eccola! Ce l'ho io! Eccola acqua! Aiuto! Acqua! Pinocchio, che spavento! È meglio che andiamo a lento, prima che accada qualche altro guaio.